fiumi di parole fiumi di parole canzone romantica e nostalgica dei jalis presentata al festival di sanremo nel 1997 è contestualizzabile nella nuoro del 2023 adattandola in fiumi d'acqua fiumi d'acqua sprecata sì nel capoluogo barbaricino succede proprio questo e non ci si riferisce solo alla rete colabrodo ma al serbatoio ubicato nel colle di santonofrio da qui da diversi mesi scendono ettolitri d'acqua nell'indifferenza dell'ente gestore abanoa del comune delle forze dell'ordine dai vigili del fuoco ai carabinieri alla polizia la segnalazione arriva proprio dai cittadini che nella prima parte del video ci mostrano come l'acqua cada a cascata nonostante da tempo abbiano fatto il loro dovere di segnalarlo ma l'unica risposta avuta è stata denunciate alla procura cioè praticamente bisogna scomodare i magistrati per essere ascoltati in semplici banali criticità cittadine che potrebbero essere risolte semplicemente riparando il guasto un'altra criticità è quella che da tempo interessa via manzoni qui nel giro di una settimana è saltata per ben due volte la condotta idrica con la conseguenza dell'enesimo enorme spreco d'acqua grazie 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 grazie